Da poco ho iniziato a dilettarmi con l'uncinetto e la maglia, cioè in realtà di maglia non ho ancora fatto niente, ma è uno dei miei obiettivi. Ho acquistato il libro Knit Knit Knit. Quello che mi ha dato questo libro, a parte un'intensa voglia di imparare a fare maglia, è stato l'idea di avere con me, nel libro lo chiamano un taccuino, un foglio, un pezzo di carta in cui scrivere i vari passaggi e soprattutto i vari calcoli che vengono fatti quando si realizza un lavoro ad uncinetto o a maglia. E quindi ho iniziato quello che ho nominato il mio Fiber Journal, il mio appunto diario di questi materiali tessili e di queste arti. In questo momento, lo ammetto, è un crochet journal, diciamo. Ma arriverà, ok? Noi ci crediamo, vogliamo crederci, arriverà, verrà con noi. Quindi è da circa 2 mesi che tengo un Fiber Journal e questo mi ha portato a fare tutta una serie di scoperte che sono qui a condividere con voi, nella speranza che anche voi inizierete un Fiber Journal, o che se già fate uncinetto sia una cosa che volete prendere in mano, o se non avete mai fatto uncinetto o maglia, consideriate questa opportunità perché davvero è di grande aiuto. Ciao, io sono Nene, sono un artista di ricamo moderno che fa anche un casino di corsi e tantissime creazioni. Innanzitutto parliamo un attimo di scelta di Fiber Journal. Io ho scelto questo quaderno, me l'hanno regalato l'anno scorso a Natale e ha la peculiarità di essere un quaderno, si chiamano Traveler Sketchbook. Nel 2005, quindi sono una cosa abbastanza recente, hanno avuto l'idea di prendere una copertina in cuoio e aggiungere degli elastici a cui al suo interno potevano essere semplicemente infilate pagine che potevano continuamente essere cambiate o riempite o sostituite. Questo è di una marca italiana che si chiama Modimo o Modimo. Ha tantissime scelte di colori e scelte di interni. Ora che ho passato un po' di tempo con questo sketchbook mi sento di dire che non lo consiglio al 1000%, nel senso è ottimo, fa esattamente quello che deve fare, però due cose. Innanzitutto, se ne può fare uno, e se siete qui devo dire il craft vi piace, il DIY vi piace, quindi potreste farvene uno con le vostre mani. E in secondo luogo, questo purtroppo non è una dimensione di una 4 piegato, è poco meno, quindi quando io vado a piegare una 4 devo anche tagliare un po' di carta, che è un peccato perché uso tantissima carta riciclo per andare a inserire pagine nuove e dover per forza andare a tagliarne un pezzo è un po' uno spreco. Mi piace molto l'idea di mostrarvi questo quaderno che mi ha regalato la mia meravigliosa amica Maxine @Natura Violenta, ed è, come vi dicevo, un quaderno in questo stile, Traveler Sketchbook o Midori, realizzato però a mano. Quindi cosa ha fatto? Ha preso un pezzo di cartone a cui ha incollato della stoffa di recupero e poi ha inserito quelli che sono proprio degli elastici da cucina, elastici da cartoleria, da qualsiasi cosa, sicuramente ne avete anche voi in casa, proprio dei semplicissimi elastici a cui sono state appunto legate le pagine che si usano per scrivere. Tutte le pagine sono diverse tra di loro e si può anche inserire pagine di carta colorata, di carta riciclata, di cartoncino, di carta regalo quando avete finito di stropicciarla per riutilizzarla per fare i regali, e appunto vengono semplicemente infilate all'interno dell'elastico e si scorrono come un giornale e possono essere utilizzate per tantissimi modi. All'interno quello che ho fatto è, questo journal ha solamente 2 elastici, quindi 2 porzioni, è diviso in 2 libretti, e io ho deciso di dedicare la prima porzione a quelle che sono istruzioni e la seconda a quelle che sono realizzazioni. Nelle pagine iniziali ho attaccato anche tanti consigli e tabelle che mi sono stampato da internet, quindi ad esempio le abbreviazioni e le traduzioni dei termini di uncinetto dall'inglese all'italiano, ho i disegni dei principali punti di uncinetto e ho svariate cose di cui sto prendendo appunti io, come può essere questo appunto di Granny Square. Poi invece quando inizio un progetto quello che faccio è mi segno giù le istruzioni mano a mano che le faccio e a seconda del progetto prendo anche nota dei filati con cui l'ho realizzato. Cosa è successo quando ho iniziato a tenere il mio crochet journal, il mio fiber art journal? Allora, innanzitutto mi sono appassionato anche a quella che è la teoria.
dell'uncinetto e della maglia, ovvero a quelle cose che invece spesso si sorvolano, soprattutto per un principiante. Si vuole iniziare, si vuole fare il progetto facile, si vuole un po' muoversi con velocità. Ora mi sta aiutando sia a tenere traccia di quelli che sono i lavori realizzati e come li ho realizzati, quindi se in un secondo momento vorrei dire ok, mi è piaciuta questa lavorazione, però quello che ho fatto nel colletto non va bene, o purtroppo l'ho fatta troppo larga per i miei standard, posso tranquillamente tornare sulla pagina in cui l'ho fatto, andare a vedere ok, all'inizio ho fatto 100 catenelle, forse avrei dovuto farne 90 o 80, e ovviamente mi sto divertendo tantissimo a decorarlo, cioè a ogni tanto aggiungere dei disegnini, ogni tanto aggiungere degli sticker, dei washi tape. Ho comprato da un artista, mi è arrivato nei suggeriti di Pinterest, ed è un artista di acquerello che ha fatto tantissimi disegni diversi di clip art, quindi proprio set di disegni, bundle di disegni che una persona si può scaricare e poi stampare quante volte vuole. Ne ha fatto uno specifico per la maglia e l'uncinetto e sono dei disegni bellissimi, ce ne sono dei più svariati, e ognuno di questi disegni ha innanzitutto una palette di colori straordinaria, è proprio specifico, ha tantissimi elementi, bottoni, filati, gli uncinetti. Quindi ne ho stampati un po', me li sono ritagliati e adesso sono uno degli elementi principali, li tengo in una busta proprio al fondo del mio journal. Sono alcuni degli elementi principali con cui decoro le pagine del mio journal, e vi metto il link di questo bundle in descrizione. E la parte che mi sta dando, diciamo, più soddisfazioni è la parte finale, quella dove ho lasciato le pagine colorate, perché mi sembrava una cosa molto carina, e quello che ho fatto è stato andarmi a cercare nei miei ultimi 3-4 anni, diciamo, quelli che sono lavori di uncinetto che ho fatto prima di questi ultimi 2 mesi in cui ho detto ok, voglio imparare l'uncinetto in una maniera, diciamo, costante. Quindi ho fatto tanti piccoli lavori di sottobicchieri, o imparare un po' a fare il cerchio magico, fare dei berretti, tutte quelle cose che sono piccole, ma ho ritrovato le foto delle lavorazioni o del progetto finito, o come in questo caso di alcuni corsi che ho fatto durante Abilmente assieme a amicizie e persone incredibili che mi hanno insegnato tecniche di fiber art, quindi macramè, uncinetto. Non è ricchissimo ovviamente perché ho iniziato da davvero poco, però mi piace molto sfogliare queste pagine per ricordarmi la strada che ho fatto, mi dà un senso di realizzazione, di dire ok, ho fatto queste cose, sono arrivato fin qui, ho imparato queste cose. Questo vale anche per i fallimenti, ovviamente. In questa pagina io avevo iniziato un balaclava seguendo un tutorial su YouTube e all'inizio stava venendo davvero benissimo, ero super contento, poi ovviamente ho finito i gomitoli. Quando ho iniziato a lavorare con altri gomitoli i colori non mi stavano più convincendo e ho iniziato a fare errori. Quindi quello che ho fatto in questa pagina è stato segnarmi comunque le foto del lavoro che ho portato fino al punto in cui l'ho portato e prendermi il tempo di dire ok, sento di aver sbagliato in questi punti e alla fine non mi piaceva per questi motivi, e quindi ho deciso di frog it, di distruggerlo, l'ho rippato via tutto. E va bene così, nel senso, se mai dovessi rifare un balaclava so per certo che tornerei su questa pagina e direi quella volta ho provato e ho chiaramente sbagliato a fare questa cosa. Questo journal mi sta aiutando a tenere in un unico posto tutti quelli che sono i miei appunti di fiber art, mi sta aiutando a darmi la spinta di a volte anche andare avanti con i progetti per dire ok, voglio arrivare alla pagina dove l'ho realizzato, voglio scriverla, voglio decorarla, quindi se vado avanti con questo progetto allora potrò decorarla adeguatamente. Mi ha dato modo di legare con alcuni amici con cui faccio fiber art e uncinetto, perché ho regalato a un po' di gente appunto le clip art che ho comprato e stampato, le ho stampate e ritagliate anche per loro e ho detto perché non ci troviamo e facciamo insieme il nostro fiber journal. Quindi mi sta dando anche un'opportunità di trovarmi con altre persone, di condividere quello che è l'attività di journaling. Quindi
Tenere un fiber journal mi sta aiutando ad andare avanti in questo craft che all'inizio vedevo molto complesso e molto distante, invece ho capito che devo semplicemente iniziare da dei pattern alla mia portata e mi sta dando un boost creativo in qualcosa che non facevo prima, che adesso sarà che è un altro modo per attaccare i miei adesivi da qualche parte, ammettiamolo, però mi aiuta a vedere il mio processo fin qui, dove sono arrivato e potenzialmente dove arriverò tra chissà quanto. Quindi mi sto divertendo moltissimo a farlo e spero tanto di andare avanti a realizzare sia l'uncinetto, imparare anche la maglia e soprattutto a tenere il mio fiber journal, perché ha fatto la differenza. Dove prima prendevo in mano un progetto, finivo il progetto e poi ero tipo ok, passiamo agli altri 14 craft che ho. Ora mi sta aiutando ad avere una certa costanza nell'uncinetto, nell'imparare questo nuovo craft. Se volete approcciarvi all'uncinetto o alla maglia o a qualsiasi altro fiber crafts, io vi consiglio vivamente di realizzare un quaderno in cui prendere tutti i vostri appunti e decorarlo a piacere, perché è una parte troppo divertente decorarlo, e possibilmente fatelo con amici perché è bello, e se volete condividetelo anche con me, mi farebbe molto piacere. Mi trovate su tutti i social come @nenidle. Spero questo video vi sia piaciuto, vi abbia dato qualche idea e qualche spunto e vi auguro buon crochet, buon knitting, buon ricamo e buon fiber art.